Vabbè, la lettera che abbiamo scritto noi non a un anno, poco dopo la scomparsa di Pier Mario. Ciao Moro, sei ancora lì nello spogliatoio, che ti asciughi i capelli con i jeans infilati, senza maglia. Ti vediamo ancora in palestra a fare qualche esercizio prima dell'allenamento. Ti sentiamo ancora in campo, quando con la tua calma e il tuo sorriso riuscivi a rendere il gruppo sereno. Già, con il sorriso, mai una parola di troppo, ma sempre un sorriso per tutti. Il tuo posto è sempre lo stesso, allo stadio, e la tua maglia è ancora lì ad aspettare. È passato un anno e il tuo sorriso è ancora dappertutto. Passeranno altri mesi, anni. Tutti i ragazzi che hanno avuto la fortuna di condividere quei mesi con te ti porteranno sempre nel cuore. Livorno e la sua gente ti porterà sempre nel cuore. Il tuo semplice e pulito modo di essere, la tua voglia di vivere nonostante tutto, i tuoi occhi sempre pieni di gioia, non se ne andranno così, senza che nulla resti con le persone che ti hanno voluto bene. Chi ti ha conosciuto avrà di te un ricordo meraviglioso. Tutti rimaniamo nella mente di chi ci ha voluto bene. Nessuno se ne va mai per sempre. Resterai sempre con noi, ogni allenamento, in ogni partita. Ti vedremo ancora lì, a guidarci con la maglia numero 25. Da te abbiamo imparato ad amare, sempre e comunque la vita. Abbiamo imparato a dare il giusto valore a ogni cosa, il giusto valore ad ogni singolo giorno. Ci ha insegnato che è meraviglioso lottare per qualcosa nonostante tutto, che sorridere, amare e rispettare le persone che ti stanno intorno sono gli unici modi che abbiamo per ingannare la morte. Siamo tutti orgogliosi di averti avuto come compagno. Un abbraccio infinito dal tuo spogliatore.